E' all'amo la prima staccatona per vedere tra Lultz, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten in avanti, in assoluto! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Il primo passaggio, Bart Van Der Putten e Kindle! Dice! Non sto facendo работata.. In famiglia va a capire. Non lo è soltanto per far corografia, ma far vedere... Adesso si è ripristinato uno scatletto.... Tipo come cambiare dellaweight. Eccolo qua! le riprese dal drone mentre stanno arrivando i primi tre sul traguardo e sono sempre la scuola è la scuola Jakub Kovatnyi è ancora in terzo giro, l'Università Presidente dell'Università della Coppa del Colone, abbiamo visto la difficoltà in uscita dalla curva 4 di Novotnyi nei confronti della Wanderputen, che è di braccio davanti. L'Università Presidente dell'Università della Coppa del Colone, quindi un grande risultato. Adesso il colone di Dio è la terapia della Wanderputen, sta lasciando andare tranquillamente il suo Junior Baki, è un momento di tensione, non è mai stata così tanto davanti la Chantal. E invece dal primo giro, è all'ultima curva, è all'ultimo trasto, può chiudere, e la chiude, scelta, è tutto in avanti a passo, è al leader dell'Unione, Jacopo Votli, e chiude in terza.